così fai una fatica bestia su tutto piano piano vedere com'è la fai quasi meglio piano piano Grazie per la visione Grazie per la visione 50 euro di tronco 50 euro di tronco Però l'ha fatta bene A parte sulla ha fatta zero Però Misurata pelata giusta È quasi più tecnica così Che non giusta Quello lo porto a casa io per i fiori Porto via per i fiori 22 fiori No Buttiamolo via Cioè se va lì Eh non lo so Mettilo su qua Sì certo Fai il Mettilo qua per adesso E beh ormai Avrà 30 anni No 30 anni no Qua ci demoliscono il campo Figaro Non vanno più in moto Ma ci demoliscono il campo Grazie per la visione